Guardate la donna dalla mia età, a quattr'ur da mattina l'oro schia pumpati alla monticicletta, anche la bestia schia pumpati la piccina. Dove se le vira, dove se le vira? Oh dai, da che hanno quattro scolti. Un, due, tre, e quattro. Lui, l'hai detto qui c'è? E' niente! Che fa? Dio, il capelletto. Dove che è andato lì il capelletto? Che perde il capelletto? Per vedere me l'è schiusciata i conti peghi. Ma ti sei matto? Ma porra donna che mi ha perduto il capelletto, ma tu mi fai mandata senza capelletto. Ma ti prenda che allora il capelletto? Chichi, chichi. Ma capisela, senza capelletto, la gomma è l'intera. Dove che l'ho andata in l'aria? No, porra donna. Se ti fai miscic. Il capelletto da drè. Alla mettiamo su da nando che andrà un giardnoio, c'è una cosa nante. Eh, e insieme la terra che l'ha da breve. E allora come fai a mandare qua per lì? A spisare i carattressi. Beh, vedi un momento. Che c'è che fa? Per la cicca. Da lì? La cicca a metà. E quella che fa il ballone? Si. Oh, ma andate a vendere i raggi. Vai via più lì, vai via più lì. Sì. Sì. Ehm. Ciao. Ehm. Dammi la pompa. Ciao. Ehm. Ecco la pompa. Sì. La pompa. Sì. Sì. Sono sì, ora è sotto. E allora dritta. Sì. Ehm. Dritta sticca le un'una. Appra. Vai via, dove sotto i maa. Ora ti rai sera. La stasetta è giù la guardaminga, beh. La guardaminga. Ehm. Ehm. Ma sta su, sta su. Manzò. Manzò. Anche. Non c'è più ola. Vai via. Non c'è più ola, non c'è più ola. Che ha fatto? Ehm. Che è la bestia te. Ahm. Che g85. Volevo… Presti che ho d'accordo in cammino. Perché te... Tegas. Ma che stai guadagnando, eh? Oh, madonna. Ti rai pure la freccia! Tadumento. Mi… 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 mi dè la seconda. Ma non sarà, guarda qua. Le se è andate fino ad è perché adesso fa più ola adesso. Ma sai che dovevo insomma? Ma te li avrei pastrugnati? Te li avrei pastrugnati? Si te li avrei pastrugnati? Io sono anche da te parti incominciami e pastrugnami la moto cicletta. Ma... Se la reminga tu calci c'è... Le figche te andavi la al voluigio te trocanavi, te menanza da un amaro che mi metri ne... Va su, tu meura! Su! Va su la chi, meura! Su! Tu brissas, ne? Nei! Ah, tu me fai garire! Oh Gella, senti gallega? Tu ti mostri e senti un'ogga lì perone? Mamma! Permalettica! Giusto perché la puncio più, punciati! Sì, meura! Come facciamo? Va su! Va su! Oh signor, guarda se mi ha toccato! Guarda! Guarda la vestita! Guarda la vestita! Tira la ferra! Dai! Ma su! Ma su tutti i vestiti! Tieni, ti vieni la volpa da dretti! Come su? Ma... Vieni via la feduela! Si! Qual è la feduela? Va efficace! Stavane avanti! No, va e mi piace! Vas su! Va su! Su! Basi ho messo! Abbrassi! Dai! Sì! Via! Avanzi! Sì! Che affigiene! E si! Eh! Si è andato. Via! Sarà l'acqua, che cosa è la roba? E che ci sono cose che ci sono? Eh? Qui ci sono cose che ci sono cose che ci sono? Eh... Allora, non dovresti stocchi, ma! Non! La guerra! Che si fa la guerra! La gamba! Vieni via la gamba! Che si parla di oggi! Perché? Che ti è impiuta di benzina! Adesso mi fa mandare a capire che ti è impiuta di benzina! No, adesso guarda! Mi occhio da te! Ti tieni davanti, ti prendi i pei, le comenta i bicicletta! A miseria la benzina da riserva. E non si manca la sera. La metà sul letto, la metà sul letto. Ma? Ma? I bisciunti, i bisciunti, va se che ne dico. Intanto che ti tebalavi il tango, vi sono là sotto i tavoli a cercare i bisciunti. E non ho mai la minga di me sui sulle bottiglie dell'acqua in scio fa la scorta. Ma la la la, ora dorme, ma la la. Da più ti dico, trovo anche quei cose che hai visto a noci. Non vale vero, eh? Da, da sughero. A bene. Adesso che c'è? Adesso, eh? Parla di quei cose. indurmenta snome. Indurmenta quando paghiera, mi ve. E più ti straga, salta a fare un po' i bambini, che ti è sciocco, ma basta, ti te dorme da massa. No, gente. Junete. Ehi, ehi, ehi. Sei che andate in della regia. La urpa. La urpa è in della regia. Un bel che bestiasi a te! Guarda che finchè le deve fattato la UPA, si è andato così, sono tutti sudati, dormite non è andata a messa prima, questo è quello che ho curato, ma non c'ho da mille ore, perché si vende alla cantoria, stendola a cantare, e chiede che... Buca! Buca con acqua! E che si... Da sera, da sera... Oggi, chi por manca che all'anno tu sei compagno della mia? Ma che all'anno dalla disgrazia, ne? Oh, che disgrazia che all'anno, che disgrazia! Grazie! Grazie!